Siete i benvenuti qua, siamo pioppi a volontà La loro altissima qualità è la grande novità Per chi vuole essere sempre chic Abbiamo aperto la bianca boutique Acqua e sapone del bagnetto ti rendono perfetto Per fortuna siete aperte! Possiamo aiutarti? Lo spero, la stella del mio circo è finita in una pozzanghera piena di fango Allora sei venuta all'indirizzo giusto Bene, vieni avanti piccola Ellie Un cucciolo d'elefante? Vi presento Ellie, la stella più luminosa del mio circo Wow, Ellie è finita in un mare di fango Devo andare a controllare il circo, tornerò a prendere Ellie quando sarà pulita Oh, Minnie, guarda quanto fango Come facciamo ad eliminarlo? Con acqua e un po' di sapone Apri il rubinetto, Kukuloka Allora No, ferma! Oh, ha finito l'acqua No, ancora no Ora basta giocare, Ellie Ti dobbiamo dare una bella ripulita Su, avanti, girati per favore Ma che fa? Ellie, smettila di fare il giocogliere Costa, Ellie! Mettila subito giù! Forse non l'hanno addestrata a fare il bagnetto Oh, questo è vero Però è addestrata a fare gli spettacoli Ragazze, ho un'idea geniale Signore e signori Cani e cagnolini Ecco a voi l'incredibile Ellie Su, Ellie Fontana E adesso a volo d'angelo La nostra meravigliosa acrobata Minnie Si lancerà in papida verso la deliziosa Paperina Siamo qui fuori Un bell'inchino Paperina, ce l'abbiamo fatta! Ellie è pronta per lo spettacolo Circo, stiamo arrivando Grazie, Ellie è bellissima Ci sarebbe qualcun'altro? Qualcun'altro? La mia amicona ha avuto un piccolo diverbio con le scimmie e ora... Oh cielo!